benvenuti in questo nuovo video. Oggi abbiamo comprato queste confezioni che dentro però c'è lo slime con le perline dentro e profumante. Adesso ve lo facciamo mostrare. Non me lo mostriamo. Un attimo a bere. Un attimo a bere, aspettate che devo andare un attimo a bere. Guarda, profuma anche moltissimo. Dammi, lo faccio vedere. guarda. Sono venuto. Cioè, questo Mangiato prima. non lo so. Aspetta. Questo qua. Uno giallo e l'altro rosa. Sì, Anna, questo è il tuo, si sono appiccicati, e questo è il tuo, vai. Andate lì. E ciao a tutti, il video è concluso qua, ci vediamo un altro e video. ci vediamo in un altro video. Beh, è durato poco solo per farvi vedere gli slime. Ciao!